Finisce in parità, 1-1 il derby tra Matera e Altamura, un risultato che tutto sommato non giova a nessuna delle due formazioni. Gara con rare emozioni, se non quelle create da un arbitraggio discutibile, rovinata anche da un terreno allentato dalla pioggia e con chiazze d'acqua che disturbavano non poco il gioco. Squadre piuttosto abbottonate, i pugliesi in particolar modo si affidavano al contropiede, mentre i materani tentavano qualche sortita. Episodio chiave della gara alla mezz'ora, quando Januale riusciva in qualche modo a spedire la palla in rete. Interveniva il direttore di gara e annullava inspiegabilmente la rete, forse per un fallo sul portiere. Januale protestava e andava anzitempo negli spogliatoi. Matera che preme, Altamura che ne approfitta in contropiede. In chiusura di tempo, al 42esimo, Moscelli, liberatosi sulla sinistra, riesce a sorprendere Bruno e porta in vantaggio i pugliesi. Sul 21 settembre cala nuovamente la paura di un'altra sconfitta interna. Nel secondo tempo il Matera entra in campo con un piglio diverso. Al 10° Genco si vede deviata la sua conclusione da Onorati. Non fallisce invece l'Opolito al 25esimo con uno shot ravvicinato sul primo palo. Il Matera comincia anche a credere alla vittoria, ma il direttore di gara imperversa sul terreno di gioco combinando ammonizioni e espulsioni ed errori di valutazione specialmente in attacco per i padroni di casa. L'occasionissima per il vantaggio capita sui piedi di Lauriola al 45esimo, ma il difensore materano non dosa bene il tiro e l'opportunità si perde. Il finale di gara è un po' convulso, con qualche recriminazione tra giocatori e anche qualche dirigente. Si esaurisce così questo derby sull'1 pari e con molti problemi ancora da risolvere sia per Selvaggi che per Di Benedetto.